chi ha molto più da dire di me. Io vi dico solo chi ha organizzato la serata e come nascono questo genere di cose. La serata nasce, e prima di tutto ringrazio le due librerie che hanno reso possibile questa serata qua, che sono la libreria Lovat e la libreria Mondolibri, che ci sta ospitando, con i quali è molto facile collaborare. Con chi? Con noi chi siamo? Siamo la Casa dei Beni Comuni, qualcuno di voi ci ha già conosciuto in campagna elettorale a Belluno, vedo anche persone da fuori comune, perciò dico che siamo semplicemente, in due parole velocissime, un progetto, un laboratorio politico cittadino che sta provando a costruire un percorso di democrazia a Belluno, parlando un po' di beni comuni e provando anche a praticare quello che diciamo senza fare la morale a nessuno. Questo è uno degli esperimenti, uno dei prodotti di un laboratorio che dentro la cultura poggia una sicuramente delle sue basi. Questo laboratorio è composto da soggetti diversi, da persone diverse, da esperienze molto diverse, da età molto diverse. Stiamo cercando di lavorare a Belluno perché si costruiscano certo tipo di eventi e soprattutto anche un certo modo di sentire. Su questo abbiamo pensato che appena ci è arrivata in orecchio la possibilità di avere una persona la cui storia personale e addirittura la biografia sua, ma anche di quelli che sono venuti prima di lui e della sua famiglia, raccontano bene questo mix tra quello che è produrre cultura, fare cultura, e quello però anche di fare dell'attivismo, cioè di essere nel mondo, non solo di parlare del mondo. Paco Ignacio Taibo, secondo, se no lo confondiamo con padre, è sicuramente uno degli esempi viventi di questa cosa qui. Perciò trovavamo molto coerente, molto bello riuscire a essere qui a Belluno con un autore di questa importanza, sia dal punto di vista letterario, sia anche dal punto di vista politico e personale. Detto questo, non vi taglio oltre, passo la parola a Luciano Cason che introdurrà la serata, sempre della Casa dei Beni Comuni. Grazie Paco, ti ringrazio molto. Come noi condivide l'idea che la bevanda imperialista non bisogna boicottarla, ma bisogna finire nelle scorte il prima possibile, perciò andiamo avanti. Buona serata. Vamos a hacer un prólogo. Porque mi primera intervención en Italia fue en Milán, en el Stalingrado milanés, en Sexto San Giovanni. Entonces tomé mi Coca-Cola en la mano, hice así y se oyó una voz que decía "sangre de vietnamita". Entonces tuve que explicar claramente. Uno, el Che bebía Coca-Cola todo el día. Era una de sus pasiones. Y cuando no encontraba Coca-Cola bebía Pepsi-Cola. Si capisce bene, no? Bien, primo. Segundo, he sido asesor del Sindicato Rojo de la Coca-Cola mexicana en los años, fines de los años 60, mediados de los 70, y tuvimos una huelga salvaje. ¿Una huelga salvaje? Sí, Un sciopero salvaje. Y nos enfrentaba la policía montada. Y los compañeros batían las Coca-Colas y las arrojaban. Y hacían schnappels de vidrio volando. Y yo decía, que era el asesor del sindicato, yo decía, compañeros, primero las bebemos, luego las tiramos. Y no lo lograban. Tercero, me gusta mucho. Cuarto y fundamental, ¿qué es lo que no puede hacer un intelectual de izquierda? Beber Coca-Cola. Y por lo tanto la bebo con absoluta capacidad de provocación y sin conflicto. ¿Va? Va. Bien. C'è bisogno di traduzione. Comunque abbiamo anche un interprete, quindi se c'è bisogno di... Vediamo le facce, quando cominciamo a vedere le facce che fanno così, vuol dire che c'è bisogno di... Ok, Paco Ignacio Taibo, per me, io sono molto emozionato perché per le cose che ha detto prima Lorenzo, per il contesto, perché l'abbiamo messa in piedi questa cosa in quattro giorni, e questa è la dimostrazione di un gruppo di persone, diciamo 2 giorni, di un gruppo di persone che ha lo spirito di cui Lorenzo faceva riferimento e che mi sento che dirtelo è
sintomo di quello che qualcosa si muove anche in città che sono così lontane e periferiche, quindi farti sentire anche questo tipo di energia. La mia emozione è anche perché ho a che fare con forse uno dei più eclettici intellettuali dell'America Latina, che dà una lettura ironica ma sempre ficcante di quello che sono le dinamiche sociali e politiche di quell'area, di cui parleremo dopo, perché entreremo anche in contesti che mi piacerebbe che tu ci accennassi almeno di cosa si muove in quella terra. E quindi l'emozione è ancora maggiore. Allora, chi è questo personaggio? Molti di voi sicuramente lo conoscono già, ma definirlo uno storico, romanziere, intellettuale, giornalista, forse sminuisce. Ieri sera ho avuto l'occasione, ero a Pordenone Legge, dove una serata affollatissima, centinaia e centinaia di persone sono venute ad ascoltarlo in un confronto con Gianni Minà. Si è parlato di America Latina. Mi è piaciuta una tua definizione quando hai detto io soprattutto sono uno scrittore che mi piace raccontare, e questo signore scrittore ha scritto 50 sono uscite 50 edizioni delle sue edizioni, ha scritto 50 libri, diciamo così, e ieri sera hai detto che ne hai altri 70 che vorrebbero essere là pronti per uscire da qui fino a quando non fai i tuoi 100 anni, andando avanti a Coca-Cola. E quindi un'altra definizione che mi è piaciuta, che ieri sera mi sento di ripetere, è che lui è scrittore per 3 motivi. Uno, perché è monogamo; 2, perché è astemio. Sono monogamo. La moglie lo conferma. Ma mi sposta. Secondo, perché è astemio, anche se beve Coca-Cola. E terzo, perché adora scrivere. La sua produzione è un vulcano di scritti di ogni natura, che passano dal noir alle analisi della politica dell'America Latina o le dinamiche sociali, però sempre con un tono di ironia e una capacità di non essere sempre nell'ufficialità del formalismi. E questo denota uno scrittore che attraversa e si contamina col territorio, perché dentro il territorio, uno scrittore che vive le dinamiche che lo circondano da militante. Quello che è la passione dell'America Latina la porta in sé nei suoi scritti, anche nel leggere, e questa è l'occasione di averlo portato qui, che è Alamo. Trovi una capacità di ricerca dettagliata, enorme, di ricerca sui materiali, sulle fonti, però sempre con una capacità di raccontarlo. E quindi non voglio allungarmi troppo di quello che sono le caratteristiche di tale personaggio, e quindi io ti lascerei nella tua creatività di esprimerti, perché siamo qua per sentirti, e quindi ti do il là. Per me, se vuoi cominciamo con Alamo, o hai già parlato abbastanza di Alamo oggi? Quindi oggi la presentazione di questa serata è una serata che vogliamo che sia il più informale possibile, c'è da mangiare, c'è da bere, è quello che è il nostro territorio, che è informale ma molto sostanza. Quindi a te puoi andare a ruota libera come vuoi e puoi partire come vuoi. Se vuoi partire da Alamo, da questi personaggi e da questi assurdi episodi storici, puoi andare. No, vamos a hablar de muchas cosas. Tutti siamo periféricos, por cierto. Todos somos absolutamente periféricos. El centro es un mito fascista. La centralidad es un mito fascista. Todos somos absolutamente periféricos. No solo ustedes, nosotros, yo, la literatura, todo. Excepto los que creen que no son periféricos. Appunto. Lui dice che tutti siamo periferici, voi, lui, noi, tutti quanti, e che la centralità è solamente, riguarda solamente un mito fascista, e tutti quanti noi siamo tutti quanti periferici. Sí, hay ciertas verdades que cuando escribes son muy claras. Primero, ¿somos inmortales? Sí, sí, somos inmortales. Claro que somos inmortales. Somos mortales, por lo tanto la contradicción está ahí, y vivir contradictoriamente es muy divertido. Se acabó la fe eterna, se acabó... Dice che tutti siamo immortali e tutti siamo allo stesso tempo mortali, e che secondo lui è molto divertente, molto strano vivere in una sorta di contraddizione nella nostra vita. Sí,
Somos inoxidables. Inoxidables. Inossidabili. Es lo bueno del español y el italiano, el parentesco. Somos inoxidables, no nos oxidamos. Y además somos los buenos. Ellos son los malos. No hay conciencia en Italia de que ustedes son los buenos. Después de haber vivido a Berlusconi, no hay conciencia en Italia de que ustedes son los buenos y ellos son los malos. Que es una sensación muy peculiar. Allora dice che in Italia noi siamo i buoni, ci veniamo considerati. Sì. In Italia, da qualsiasi parte appunto, soprattutto dopo il governo Berlusconi, noi non ci rendiamo conto forse che noi siamo i buoni e che loro, riferendosi ai politici, sono le persone diciamo cattive della nostra società, il male. Más o menos. Sí. Más o menos. Sí. Curiosa esta sensación que vivimos con una gran intensidad en estos últimos meses en la Ciudad de México, empeñados en una guerra a muerte contra el retorno del monstruo priista, del gobierno autoritario, represivo, mentiroso, ¿no? Corrupto. La sensación de que cuantos más feos eran ellos, más guapos éramos nosotros, ¿no? Que es una sensación gratificante. Lui dice che in Messico in quest'ultimo periodo stanno vivendo un periodo molto difficile poiché il governo che ha in mano il Messico in questo momento è un governo molto, molto duro, è un governo corrotto, è un governo represivo, autoritario. L'incubo priista. Sì, priista. Terribile. E che lui dice ironicamente che quanto... No, ironicamente tu non digas che... quanto più sono brutti loro, diciamo, tanto più siamo belli noi. Esto es lo que les falta a los italianos, la autoconciencia de que ser de izquierda es muy divertido. Son como maoístas de los años 60. Había que sufrir mucho para ser de izquierda. No, es mentira, es una mentira. Dice che essere di sinistra è molto divertente, appunto. Fue un resumen muy apretado, pero cierto. Porque tiene que ver no solo con razones éticas y políticas y morales. Uno es de izquierda por razones éticas, políticas, morales y a veces por razones de clase, a veces. Pero no solo tiene que ver con esto. Uno es de izquierda porque es horrible ser de derecha. Te levantas en la mañana, síndrome de Frankenstein. No hace falta traducción, es horrible ser de derecha, cioè horrible ser de destra. Síndrome de Frankenstein, te despiertas en la mañana, ves el espejo, guarda el espejo y dices, buenos días, y una voz cavernosa desde el otro lado del espejo contesta, buongiorno, y tú dices, sigue siendo de izquierda, y el espejo dice, claro, evidentemente, ¿no? Porque el día en que el espejo te diga, te volviste de derecha, ese día te suicidas, con la máquina de afeitar te tallas el cuello. Dice che guardandosi allo specchio la mattina, per esempio, lui cita la sindrome di Frankenstein, guardandosi allo specchio, se si è di sinistra, lo specchio dice sì, siete di sinistra, perché se fossimo di destra, lo specchio sarebbe, diciamo, sì, sarebbe una sensazione orribile, quella di essere di... ¿Y entonces qué haces? Coges la máquina de afeitar y te afeitas horizontalmente. Sí. Sí. Ti tagli con Sí. il rasoio. Y eso tiene que ver con la escritura, con la literatura. La literatura es una fuerza liberadora inmensa, inmensa. La palabra escrita es
de una potencia enorme, ¿no? Y cuando te dicen, no, la literatura no cambia el mundo lo cambia la televisión, los poderes fácticos, el Papa. La literatura no cambia el mundo. Tú dices, pero este idiota, ¿de dónde ha salido que no sabe la verdad, ¿no? Lui dice che... Este idiota se traduce questo stronzo. La letteratura non cambia il mondo. Quando alguien te dice. Quando qualcuno dice la letteratura non cambia il mondo, ma ciò che cambia il mondo è la televisione, tutto ciò che è, diciamo, che sono i media. Ma la letteratura in realtà cambia il mondo. Evidentemente. Y lo cambia en el nivel más interesante, lo cambia en el sentido de mover ideas. El libro es la gran máquina movedora de ideas. Y las ideas producen pensamiento. Y los pensamientos producen acción. Y la acción cambia el mundo. Y cuando uno está escribiendo, estás tirando piedras en el agua. ¿Sí? Y estas piedras ejercen un efecto concéntrico, circulan, ¿sí? Y es maravilloso. A mí hay 2000 libros que me han cambiado la vida y por lo tanto han cambiado el mundo. Appunto. Dice che scrivere libri è come una macchina che produce idee. Scrivendo libri è come se si tirassero delle pietre nell'acqua che formano dei cerchi concentrici e lui dice che leggendo 2000 libri gli hanno cambiato la vita. Y además libros de muy diferente origen, ¿no? Libri di differenti origini. Un poema de Nasim Hikmet, poeta turco, muy importante para mi vida. Cuando dice, todos los días al amanecer mi corazón muere fusilado en Grecia. Yo no conocía Grecia, nunca he estado en Turquía, no sabía en qué época se había escrito este poema, pero la idea de nada que esté pasando lejos me es ajeno, desde haber leído ese poema se vuelve un complejo de culpa permanente, de no aceptar como extranjero nada. Appunto lui dice che non essendo mai stato in Turchia e in Grecia, dopo aver letto questo libro di questo autore turco, non accetta, lui è incuriosito appunto leggendo questi libri nel vedere cosa succede nelle altre parti del mondo. Y vivir culpablemente, nada me es ajeno, ¿no? E vivere con sensi di colpa per non sapere ciò che accade. Todos los días al amanecer mi corazón muere fusilado en Grecia. Además tiene una sonoridad en español maravillosa. Tutti i giorni quando il sole sale, diciamo, il suo cuore, mi corazón muere fusilado en Grecia. il mio cuore muore fucilato in Grecia. Un poeta turco, además, con la eterna contradicción Grecia-Turquía, ¿no? Histórica. Y te ilumina una idea así, ilumina tu vida, te cambia la vida, y cambia la gente y cambia el mundo, ¿no? ¿Se capisce tutto? Sí. Y el origen de los libros que te transforman puede ser de lo más extraño posible. Me ilumino de inmenso. Todos conocen, todos pasaron por la escuela básica italiana y conocen el poema de una línea de Ongaretti. Te despiertas en la mañana, el Fondo Monetario Internacional está dispuesto a destruir tu vida, el presidente de México es un marrano y un corrupto, el casero de tu casa te aumenta la renta. Y tú dices, me ilumino de inmenso. Compañero Ongaretti, cabalga contigo. Ante el horror de un sistema mentiroso, cínico, de doble lenguaje, tener contigo acompañándote en las noches a Pancho Villa es maravilloso. Pancho Villa no discute, saca la pistola, dispara. Pancho Villa es tu ángel guardián. Hay una cierta retórica cristiana que me gusta, otra me parece abominable. Hay una cierta retórica cristiana che mi piace molto,
Otra me parece abominable. La que me parece abominable es que no dejan fumar en las iglesias, por eso no voy a la iglesia desde que tengo 13 años. Y que el Vaticano no ha repartido los tesoros del Vaticano a los pobres, igual debería hacer desde hace mucho tiempo. Esa retórica no me gusta, pero la retórica del ángel guardián me parece muy interesante. Hay alguien que vela por ti, ¿sí? Los marxistas neandertales, marxista neandertal se concede, el término es claro, ¿no? El marxismo neandertal. Marxista y neandertal. No creen en los ángeles guardianes, creen en los patrones ideológicos, ¿no? San Lenin, San Trotsky, Santos. Pero no, el ángel guardián juega otro papel, no es patrón ideológico. El ángel guardián es más sutil, es el que te cuida del lado irracional. El racional te lo cuidas tú solo, el lado irracional te lo cuida. Y la literatura... Chiaro? Ci vuole... Retornamos. Los ángeles guardianes te protegen el lado irracional. Gli angeli custodi proteggono la parte irrazionale di noi. Ajá. Y son productos literarios en la mayoría de los casos. E sono prodotti letterari nella maggior parte dei casi. Y funcionan. E funzionano. Son más baratos que el psiquiatra, Sono mucho más baratos que el psiquiatra. meno cari che uno psichiatra. Mucho más baratos. Molto. La madre de Gorky cuesta 6 euros. Y pues tienes una madre que siempre te hace así, y además de ultraizquierda, roja, comunista, te hace así tu mamá, la madre de Gorky, como ángel guardián. La madre di Gorky costa 6 euro e ti coccola, diciamo, ti culla ed è molto meno cara. Un psiquiatra, para explicarte cómo tu madre te persigue desde que tienes 5 años, te cuesta por lo menos 25 sesiones de 80 euros cada una. Uno psichiatra per spiegarti come tua madre ti perseguita nell'arco della tua vita ti costa almeno 200 euro per 25 sessioni. Ya tú vas a psiquiatra de 200 euros, tú vas a psiquiatra de 60 euros. 60 euro ogni sessione. Ed è barato 60 euro. Tú vas a psiquiatra de 200 euros. Te recomiendo No tengo tarifario. 6 euros la madre de Gorky. tarifario, pues. Lo sé bien porque soy un producto de la literatura, soy un producto político de la literatura, no un producto político de la política. Me formé cuando tenía 5 años leyendo Robin Hood. Robin Hood es mi héroe desde entonces hasta mi muerte. Robin Hood era Robin Hood, lui si formò all'età di 5 anni leggendo Robin Hood. Robin Hood era un eroe. Era un personaje que andaba por los bosques de Sherwood, vestido de manera ridícula, con una pluma en la cabeza, un faldellín, unas mallas, unos mayones, ¿cómo se llaman? Calzamaglia. La calzamaglia. De color verde. Sí. Terrible. Estudiar en secundaria pública como yo y tener a héroe alguien que se vestía ahí era dificilissimo. Sì. Dice che studiare nella secondaria pubblica, studiando, Secondaria leggendo... es la scuola media, sì. Leggendo, avendo come prototipo un eroe che si vestiva appunto così. Era peligrosissimo. Pericolosissimo. Pero Robin Hood, ¿qué hacía? Tenía arco y flecha, tenía una puntería absoluta, donde ponía el ojo, ponía la flecha, y robaba a los ricos para dárselo a los pobres. Dice appunto che Robin Hood aveva una mira perfetta, aveva archi e frecce e che rubava ai ricchi per dare ai poveri. Luego leía a Bertolt Brecht que decía es mucho más honesto robar un banco que fundar un banco. Rapinar
pone una banca, si fondare una banca. Bertolt Brecht, Dixit. Bertolt Brecht es iluminante, siempre iluminante. Me formé leyendo Los Tres Mosqueteros, claro. ¿Recuerdan Los Tres Mosqueteros? ¿Lo recuerdan? No, lo recuerdan mal. Vean, no eran 3, eran 4. Por lo tanto, el profesor de aritmética de la escuela básica estaba equivocado. Segundo, ¿qué defendían los Tres Mosqueteros? La honra de una reina medio puta. Sí. Seamos honestos. ¿Qué defendían los Tres Mosqueteros? Cosa difendevano i tre moschettieri? L'onore di una regina mezza puttana. Que ponía los cuernos a Luis imbécil con un inglés de mierda. Famoso Buckingham. Che metteva le corna al re con un famoso Buckingham. O sea, no era como muy noble el trabajo de los Tres Mosqueteros, ¿no? Pero, uno, combatían contra los guardias del cardenal. El Vaticano siempre está ahí, el cardenal. Segundo, eran tan absolutamente fraternales que construían una fuerza interior enorme, todos para uno, uno para todos, muy importante políticamente. ¿Sí capisce? Sí. Mejor que la traducción. No golpees a mi aliada que la tengo aquí masacrada, la pobre. Entonces, una reina medio puta, la honra, uno para todos, todos para uno. Esta idea de fraternidad que la izquierda neandertal abandonó, la fraternidad no existe en la izquierda neandertal, es esencial. Somos hermanos, ¿sí? No hay nada que nos pueda romper toda la fuerza externa, y la encuentras en algunos momentos de la historia con un poder y una intensidad. Encuentras el concepto Tres Mosqueteros en el lanzamiento del gueto de Varsovia, en Mordechai Anilevic, mejor conocido como el Oso, dirigente socialista de las juventudes judías que dirige el lanzamiento de Varsovia. ¿Sí? No. La esencia de los Tres Mosqueteros L'essenza dei tre moschettieri la encuentras muy frecuentemente en la historia, si incontra molto frequentemente nelle aunque ha storie, sido abandonada por la izquierda neandertal. La palabra fraternidad no les gusta. anche se è stata abbandonata dalla sinistra Tradicional, tradizionale. la siniestra neandertal, ¿sí? No les gusta la palabra fraternidad. Non, ¿Cómo se dice fraternidad en italiano? Fraternidad. Obviamente. non gli piace la parola fraternità. Pero la encuentras en la historia, y la encuentras en lugares extraños de la historia. Por ejemplo, en Mordechai Anilevic, conocido como el Oso, dirigente socialista del alzamiento del gueto de Varsovia contra los nazis. Dirigente socialista del ghetto di Varsavia contro i nazi fascisti. Del alzamiento, que escribe una carta verdaderamente increíble, de esas cartas que te dejan roto. Dice: todos nos vamos a morir, pero hay maneras y maneras de morir. Scrive una lettera molto importante in cui dice che tutti noi moriremo, però ci sono diversi modi per morire. Y nosotros vamos a morir tomados de la mano, les dice a sus compañeros de las juventudes socialistas. E andiamo tutti quanti a morire prendendoci per mano. Tomados de la mano. Y además vamos a morir con dignidad. Cuando leí la carta, todavía ahora, recordando, me salen las lágrimas. Esta decisión de cómo vamos a morir es fundamental, porque significa cómo vamos a vivir, ¿no? Y es eso, es la fraternidad de los Tres Mosqueteros retomada, ¿no? El todos para uno, unos para todos, somos indestructibles, somos inoxidables. Y los mataron a todos, no se salvó, del grupo de Mordechai Anilevic se salvó uno.
che solamente si salvò uno di questi uomini e tutti gli altri Jovencitos, morirono, 18, giovani, 20, 25 años los más di viejos. 18, 20, 25 anni, però avevano tutti quanti questa idea di fraternità ripresa dal mito dei tre moschettieri. Y me creé con la literatura. El Conde de Montecristo es uno de mis héroes. ¿Por qué? Bien, recuerdan todos el Conde de Montecristo. No, recuerdan mal. No, me corregí. El Conde de Montecristo es un pobre y romántico e iluso capitán de un barco. Il Conte di Montecristo è un povero, illuso capitano di una barca Que está enamorado de una muchacha muy guapa. che è innamorato di una ragazza molto... Que molto quiere bella, ser un próspero comerciante y aventurero capitán de barco. che vuole diventare un prospero capitano di navi, Y le cae encima accidentalmente una conspiración. e gli succede una cospirazione. Accidentalmente. Ti arriva addosso una cosa. Todo, le cae encima todo. Le quitan el barco, le quitan a la mujer, lo condenan por un asunto de espionaje que no tiene nada que ver. Lo encarcelan de por vida en el castillo de If, ¿no? Sí. Y le destruyen la vida, totalmente. Y entonces, bueno, la novela sigue, se salva, nada vigorosamente, descubre un tesoro, un gran tesoro. De repente queda fascinada con ¿y qué significa? No la dejo. Y te dejo. Y la dejo. Descubre un tesoro. Scopre un tesoro. Nada vigorosamente. Nuota Él vigorosamente. descubre un tesoro. ¿Y qué hace? Compra una cadena de supermercados en Treviso, no. Pone un burdel en Kiev, no. Se dedica a la venganza. Si dedica alla vendetta. Sí. Uno por uno. Todos los que lo persiguieron, le mintieron, lo engañaron, le quitaron la novia, le hicieron un complot, uno a uno. Uno a uno, tutti coloro che gli avevano tolto dei pezzi importanti della sua vita, come la sua sposa, la sua nave, li persegue Y los va destruyendo uno a uno. e li distrugge uno a uno. En una sociedad donde hemos sometido al agravio, a la mentira, al abuso, ¿sí? Tenemos nuestra lista del Conde de Montecristo, tenemos una larga lista. Y el Conde de Montecristo es del derecho a la venganza. E il Conte di Montecristo ci dà il diritto alla vendetta, appunto perché noi nella nostra società abbiamo una lunghissima lista di abusi, di Agravios. abusi, Abusi. Sí. Mentiras. bugie, falsità per le quali poterci Injusticias. vendicare. Entonces, de repente, el Conde de Montecristo está ahí diciendo, esperen, yo tengo aquí la lista. ¿Sí? La literatura en ese sentido, y hablo solo de estos ejemplos, tiene un poder inmenso de transformación. La letteratura in questo senso tiene un potere immenso di trasformazione. Y ahora, si quieres, podemos hablar del Álamo. Ok. È infermabile, quindi cerchiamo di dargli un po' perché la serata poi dopo finisce la Coca-Cola, quindi no, uno spunto, mi piaceva cercare di stimolarti per quanto riguarda questa creatività che hai nel tuo essere romanziere, raccontare storie, però anche la capacità che dicevo prima di essere analitico, ricercatore storico. Quindi qual è la tua idea di storia e come si può conciliare l'idea di essere scrittore e al contempo storico? Y tocas el corazón del problema. Yo creo que el problema serio es
tratar a la historia con mentalidad de escritor de literatura, pero con el rigor del investigador minucioso, acucioso, cioè encontrar la clave. Il problema secondo lui è incontrare la giusta chiave per essere al contempo storico e scrittore letterario. Y tratar el rigor de la historia, E trattare il rigore appunto della storia, la precisión, la precisione, la búsqueda exhaustiva de las fuentes, del material, la ricerca esaustiva, forte del materiale, y luego, sin perder un milímetro de ese rigor, contarlo, narrarlo. e senza perdere un millimetro di questa ricerca, raccontare tutto e narrare tutto. Y usar técnicas literarias para ordenar el material que investigas, para contarlo de una manera interesante, atractiva, que tenga gancho. E raccontare in maniera esaustiva, narrando appunto tutto ciò che si è ricercato. Hay un montón de historias maravillosas que puedes volver horribles si las narras de la manera equivocada. Ci sono 1 milione di storie meravigliose che se vengono narrate in maniera sbagliata risultano orribili. La historia que les acabo de contar de Mordecai Anielewicz y el alzamiento del gueto de Varsovia es una historia verdaderamente fascinante, fascinante. He leído como 10 versiones aburridísimas, terribles, insulsas, sin corazón. Dice che la storia del ghetto di Varsavia è appunto una storia affascinantissima, però lui ha letto 10 versioni di questa storia e le ha trovate veramente noiose. ¿Sí? No tienen garra, no saben cómo contar, cómo ordenar el material, qué es importante y qué no lo es. Appunto, questi autori che hanno scritto queste storie non sanno come raccontarle, non sanno come narrare, come legare tra di loro, i loro pezzi di ricerca. Por ejemplo, en ninguna pone énfasis en algo que cuando empecé a preparar este material que algún día escribiré, me pareció fundamental. In nessuna di queste storie c'è enfasi e lui ha ricercato il materiale e un giorno lo racconterà. Y ninguna le pone énfasis a la siguiente cosa. E in nessuna mettono enfasi nelle cose seguenti. Los grupos de combate del gueto de Varsovia pudieron haber salido del gueto. I gruppi di combattimento del ghetto di Varsavia avrebbero potuto uscire dal ghetto, dal Los combattimento. 125 muchachos que son la vanguardia del alzamiento podían haber salido del gueto. I 125 ragazzi che si trovavano all'interno del ghetto avrebbero potuto uscire da questo combattimento. Tenían la red interna-externa, tenían los contactos en las zonas campesinas de los alrededores de Varsovia para poder escapar del gueto. Tenevano i contatti nella campagna soprattutto per riuscire a scappare da questo ghetto. Entonces, los historiadores que cuentan esto como un detalle menor, salió del gueto porque fue a conseguir 3 pistolas, entonces como que salió y regresó. Y regresó. Y salió este otro y hizo unos contactos y volvió. ¿Cómo? ¿Volvió? Volvieron a morirse. O sea, entonces cuando Dice che questi scrittori che hanno scritto queste storie del ghetto raccontano e narrano che questi ragazzi potevano uscire per poi ritornare, ma sono veramente poco precisi, non fanno un racconto, una narrazione precisa di ciò che è successo. no ven el panorama. Non vedono il panorama. Entonces el problema es ponerle mentalidad de escritor a la investigación para encontrar las claves narrativas. Al fin y al cabo, la historia es un arte narrativo. Dice che la storia è un'arte narrativa. Responde tu pregunta. Bastante, grazie. La storia ha a che fare con i miti anche, no? La storia tramandata, la storia ufficiale, il bisogno di creare dei passaggi chiave, dei punti che vengono sempre toccati, così ci viene insegnato dalla storia ufficiale, no? È accompagnata da miti per cui intoccabili. Hai detto prima che la storia negli episodi spiccioli poi deve essere anche raccontata, analizzata. Arrivando a Alamo, che è l'essenza del mito, il mito della frontiera, il mito
dei gringos che possono riuscire a fare tutto perché spinti da questo bisogno, questa forza propulsiva verso il Far West, verso quello che doveva essere poi il creare il grande impero degli Stati Uniti. Il tuo lavoro è un processo ironico, dettagliato di quello che è dimitizzare quello che l'ufficialità ci ha trasmesso. Raccontaci qual è il passaggio con cui tu dimitizzi questi fatti. El caso del Álamo fue la locura, es mentira. Lo que sabemos, lo que nos han contado, lo que sabemos sobre todo a través del cine, que ha sido el gran divulgador de la batalla del Álamo, es mentira, es falso. Tutto ciò che sappiamo della battaglia di Fort Alamo, soprattutto attraverso il cinema, attraverso i film, è tutto una grossissima bugia, è tutto falso. Entonces, el gran problema no solo era contar qué pasó, sino era contar cómo se contó. Il problema non era raccontare quello che successe, ma come successe. No, cómo ha sido contado. Come è stato raccontato. Sí. Entonces tenías dos libros en uno, no un libro, dos libros. Era muy complicado armar este libro, porque tenías que armar simultáneamente dos libros. Lui ha dovuto armare simultaneamente 2 libri. Ah, ¿qué pasa? Vas contando qué pasa, qué pasa, qué pasa, qué pasa. Y luego vas contando cómo se cuenta, cómo se cuenta, cómo se cuenta. Va raccontando tutto ciò che succede e dall'altra parte tutto quello che è stato raccontato. ¿Y por qué se cuenta cómo se cuenta? E perché si racconta quello che si Y racconta. entonces el libro dedica muchísimo espacio a contar por qué John Wayne decide hacer una película sobre el Álamo. Dedica un capítulo entero. Y dedica un capítulo entero a contar la historia de los falsificadores de los documentos del Álamo. Ha deciso di dedicare un capitolo intero come John Wayne decise di fare un film su Fort Alamo e un altro capitolo intero di come appunto si falsificano i documenti della battaglia dell'Alamo. Hay otro capítulo entero sobre cómo los falsos testigos son fundamentales para la historia mítica. Come i falsi testimoni sono fondamentali per la storia mitica. Niños que tenían 8 años y que vieron la batalla debajo de una cama. I bambini che videro la battaglia al di sotto di un letto, per esempio, A los 8 años. a 8 anni. Cuando tienen 90 años recuerdan todo. Appunto, quando hanno 90 anni ricordano tutto. En un fenómeno verdaderamente notable de manipulación periodística. È un fenomeno notevole di manipolazione periodistica. ¿Cómo demonios Walt Disney ganó $5 millones con la gorra de Dios mío? De Mapache. Con la gorra de Mapache. Con la gorra de Mapache, Walt Disney ganó $5 millones y exterminó a los mapaches en Estados Unidos. La gorra de David Crockett. Il cappello che utilizzò David Crockett, No, che che in realtà non non utilizzò utilizzò David mai, fu rappresentato da John Wayne in un film di Walt Disney e De Fes Park. Defense Park e Walt Disney sterminò tutti i procioni per creare questi cappelli e guadagnò $5 milioni. En Mercadotecnia Disney. Y es un capítulo. Merchandising di Walt Disney. Sí. Entonces se volvió un libro en el cual era tan importante contar lo que había pasado como estos juegos, y se volvió un libro muy divertido. O sea, muy divertido, muy divertido, porque es una especie de vamos a jugar con la historia para demostrar cómo mintieron en la historia y al mismo tiempo reconstruir. La batalla duró 1 hora y media, nada más. No, y fue de noche. Y la mayoría de los muertos mexicanos se mataron unos a otros porque el general Santana era un salvaje.
Appunto, lui racconta che la battaglia durò un'ora e mezza perché, per esempio, il generale Sant'Anna era un selvaggio. Y lanzó columnas cruzadas en la noche. Lanciò 4 colonne incrociate durante la notte che i messicani morirono uccidendosi gli uni contro gli altri. Sí, hora y media. La heroica defensa del Álamo duró hora y media. La eroica difesa di Fort Alamo durò solamente 1 ora e mezza. El gran héroe del Álamo, Il grande eroe Travis, era un abogado que se dedicaba a hacer fraudes, esclavista. L'avvocato Travis si dedicava a fare il traffico appunto di schiavi Y a hacer trabajo fraudulento como abogado. e aveva dei negozi fraudolenti come avvocato. Abandonó a su esposa. Llevaba un cuaderno con sus relaciones sexuales que se puede leer, el diario de Travis, que es verdaderamente abominable. Es un personaje de una catadura moral abominable. Es el gran héroe del Álamo. È uno dei 3 grandi Uno de los 3 grandes, Bowie, Travis y David Crockett. Dice che appunto David Bowie, No. aveva un quaderno pieno con le sue relazioni Sus sessuali, conquistas, sí. aveva abbandonato la sua sposa e quindi era veramente un personaggio abominevole in questa storia. Pero además su muerte heroica es fascinante. Empieza el ataque, dicen, ahí vienen los mexicanos, dice Travis, ahí vienen los mexicanos. Le pegan un tiro en la frente y se muere. La muerte heroica del héroe Travis. Appunto dice che la morte eroica di Travis dicendo appunto arrivano i messicani, ma non fece in tempo a finire la frase che gli arrivò un tiro di pistola nella fronte e questa fu la sua morte eroica di Travis. Sí, para poder jugar con esto son 7 años de investigación, Sí. 500 materiales directos revisados para poder hacer esto, ¿no? Per creare tutto ciò ci mise 7 anni di investigazione appunto e fece tantissime ricerche per ottenere tutto il materiale. Però il mito di Alamo è il mito, prendo spunto da alcune tracce della tua introduzione, è anche il mito su cui si poggia il nazionalismo patriottico del paese imperialista più importante della terra, il vostro grande amico e vicino e incomodo vicino dei messicani. Dal tuo spunto dici sulla targhetta, sulla targa che c'è dove c'è stata la battaglia di Alamo c'è scritto da loro: senza Alamo non ci sarebbe stato il Texas, senza il Texas non ci sarebbe stato il Far West e quindi la campagna verso Est, senza lo sbocco al Pacifico da parte degli Stati Uniti non ci sarebbe stata quella potenza mondiale ma solo una potenza atlantica, e senza questa potenza mondiale oggi il mondo sarebbe diverso, senza considerare che questo mondo diverso forse non sarebbe stato poi tanto male per milioni di persone, soprattutto per centinaia di milioni di latinoamericani. E quindi il mito di Alamo e quindi la tua capacità storica, la tua capacità di ricerca storica è andata a toccare, va a toccare uno degli orgogli fondanti del grande paese imperialista. En el libro yo uso el término el corazón podrido de la Norteamérica imperial. El corazón podrido de la Norteamérica imperial. El Álamo es eso. Il centro, il cuore dell'America imperiale. El corazón podrido, de putrefacción. Putrefacto. ¿Se dice putrefacto? Putrefacto. En italiano mi piace. Putrefacto. Putrefacto de la Norteamérica imperial. Está ahí, eso es. Es Remember de Álamo. Remember qué mierda, es una mentira. Es un saco de mierda, es una mentira, una absoluta. Y lo curioso es que trabajo con un 95% de fuentes norteamericanas. O sea, solamente que las ordené, cosa que ellos no quieren ordenar.
che lui ha lavorato con 95 fonti nordamericane, il 5%. il 95% delle fonti nordamericane, e dice che è una merda appunto la battaglia di Fort Alamo perché è tutto un incastro di bugie. Sí, y la única variante es que ordené estas fuentes, Le reorganicé, reflexioné, las sujeté a confrontación crítica. No hay prácticamente nada que un historiador norteamericano serio como Harding o como Walter Lord no haya dicho en sus libros. Che non ha, appunto, ha riordinato tutto questo materiale di ricerca del 95% preso dagli Stati Uniti, e non c'è niente che Un historiador serio. altri storiografi seri nordamericani abbiano fatto, appunto. Ahí lo tenían, ¿no? Lo que pasa es que no se atreven a decir que en el centro de la independencia de Texas está el esclavismo y no la libertad. Nel centro del Texas, Della indipendenza. Il movimento indipendentista texano, il fondamento era dato dallo schiavismo, non dalla libertà, mentre la loro bandiera per loro era la libertà. Exactamente. Lo que ocurre es que un libro así se vuelve un libro, y no era consciente cuando lo estaba escribiendo, se vuelve un libro ejemplificante de una manera de hacer la historia, ¿no? Que es: vamos a perseguirlos hasta en el rincón donde cuidan sus símbolos sagrados y a darles, ¿no? Y a darles, ¿no? Lui dice che è un libro esemplificatore della storia messicana e texana, e che vuole andare a cercare tutto, ha ricercato appunto questo materiale fino agli angoli A perseguirlos. a perseguire appunto tutta Sí, questa donde storia. tienen guardados los símbolos sagrados y vamos a darles, ¿no? Dice, andiamo a perseguirli proprio, a combattere. Hay un libro que cuando estaba escribiendo El Álamo de vez en cuando ojeaba, que era La historia criminal del cristianismo en 8 tomos. No sé si lo conocen. Está prohibido por el Vaticano, es uno de los libros prohibidos. Está en el índice. Está escrito por un historiador alemán de principios de siglo, y se le ocurrió reunir todas las historias criminales del cristianismo que había, todas, y las juntó, 8 volúmenes. Sí, termina en el siglo XII, pues si no serían 28 volúmenes, ¿no? Bien, o el siglo XIV debe terminar. Pero es el típico libro injusto, porque solo ve la historia criminal, lo demás no le importa, la historia no criminal no le interesa, solo va reuniendo. Pero es el típico libro demoledor de la institución, ¿no? Terriblemente demoledor. Y me divertía que El Álamo es un poco esto, mira que cada vez me interesa más. Appunto, questo libro scritto da questo autore tedesco è un libro demolitore della storia, un libro che si basa su 8 volumi, arriva fino al XII secolo o al XIV, e lui dice che appunto è lo stesso processo che ha fatto lui con il mito di Fort Alamo. Sí, que cada vez me interesaba más la manera bastante justa como Hollywood ha tratado la figura de George Washington, porque Hollywood es la contradicción, es lo más reaccionario que hay en Estados Unidos y lo más progresista que hay en Estados Unidos, al mismo tiempo, y está en lucha continuamente. Dice che Hollywood appunto è la maniera più contraddittoria per vedere queste storie, questi fatti, perché appunto la maniera in cui per esempio Hollywood ha trattato la storia di Washington è giusta. Y Hollywood es simultáneamente lo más reaccionario y lo más progresista que produce la sociedad norteamericana. Hollywood è Simultáneamente. È simultaneamente il più Conservador. Conservatore e progresista. Simultáneamente. Y, por ejemplo, Washington está muy bien tratado por Hollywood, de una manera muy inteligente. Lincoln está tratado de una manera inteligente, contradictoria. Pero El Álamo es la apología. 22 películas tuve que ver
No se lo recomiendo a nadie. 22 películas vi sobre el Álamo. Vide 22 film sulla battaglia di Fort Alamo, mentre per esempio lui dice che la battaglia di Fort Alamo è raccontata in maniera completamente errata da Hollywood, mentre miti come quello di Washington e di Lincoln, apologie, sono trattate benissimo. Sì. Ok, allora questo mito innanzitutto ti viene a chiedere il perché, no? Nel senso che ovviamente è un perché strumentale. Qual è il rapporto, adesso senza raccontare troppo del libro, perché il libro è veramente appassionante, anche se appunto con tutto il lavoro di ricerca è stato fatto, trovi delle fonti e dei capitoli, come diceva lui, che si addentra in quello che è un percorso che va da entri e esci, grazie, entri e esci dalla storia e dalle epoche in cui viene analizzato, e vedi l'evoluzione in cui la lettura viene fatta di Alamo in maniera progressivamente distorta, perché non è una cosa che la distorsione della lettura di Alamo viene fatta fin da subito, è una progressione, e quindi trovi una traccia all'interno di questo percorso di voluta malafede nel percorso di falsità, no? Allora mi chiedo, allora la critica che può esserti fatta, ma questo è un classico spirito anche americano di un messicano che si vive vicino agli Stati Uniti, così vicino agli Stati Uniti e così lontano da Dio, dicono del Messico, no? Perché questo grande vicino sia la grande minaccia, quindi perché bisogna, e ci è voluto questo percorso per dire che distorgere così una verità o cercare di distorgere la verità su un fatto così marginale? Dove lo vedi questo perché? La crítica, si algún día me la hacen, sería absolutamente injusta, porque trato peor a los mexicanos. Te l'ho fatta io. Sería absolutamente injusta. Trato peor a los mexicanos que a los norteamericanos en el libro. Tratta in maniera peggiore i messicani che rispetto ai texani nel suo libro. El tratamiento a Santana y el ejército santanista es demoledor en el libro. Dice che il trattamento fatto al generale Sant'Anna e al suo esercito è completamente demolitore. No hay buenos y malos en el libro, hay mentirosos y gángsters mexicanos. Non ci sono buoni o cattivi nel suo libro, ma bugiardi e gangster messicani. Gángsters militares mexicanos. No hay salvación ahí. Non c'è salvezza. El único que se salva es un esclavo negro que se llama Ben, L'unico che si salva è uno schiavo nero che si chiama Ben, que es el primer narrador de qué fue lo que pasó en el Álamo. che fu il primo narratore che spiega quello che successe nella battaglia dell'Alamo, Que lo reciben en el Congreso tejano y le dicen, cuéntanos qué pasó. e lo ricevono nel congresso texano e gli chiedono di raccontare tutto ciò che Y lo successe. cuenta para que estén contentos con lo que cuenta. E lo racconta facendo sì che chi ascolta sia contento di ciò che dica. Sí, y luego cuando termina de contarlo le dan aplausos, lo quieren mucho. Y una semana después Quando ha finito di raccontare, tutti sono contenti e lo applaudono per ciò che ha raccontato. E una settimana dopo le dicen, ah, pero tú eres el esclavo de Travis. gli dicono: ah, però tu sei lo schiavo di Travis. Entonces Travis tiene un heredero. Ahora eres el esclavo del heredero. Y se jodió Ben. E quindi gli dicono che lui è lo schiavo di Travis e che è l'ereditario di Travis, e quella fu la sua fine. Y entonces Ben se escapó y se fue a México. Quindi Ben scappò e se ne andò in Messico. Es el único pedacito de final feliz que hay en un libro de 200. Dice che è l'unica parte felice in un libro di 280 Quizá pagine. por eso me costó mucho más trabajo escribirlo que otros libros. Porque no tengo identidad con nadie en ese libro. Dice Y che yo non, necesito identidad para escribirlo. dice che non tiene nessuna identità con nessuno scrivendo questo libro, e lui necessita di avere un'identità con qualcuno per Es scrivere i un suoi libri. ejercicio de narración, de placer, de desmonte, de desconstrucción de una historia oficial.
pero no hay identidad ahí, no tengo identidad con nadie. Dice che c'è moltissima ricerca, moltissima, ha ricercato moltissimo il suo materiale, però non ha nessuna identità e quindi è stato difficile. Y me preocupa. Sí, no me identifico, sí. Exactamente. Y eso me preocupaba porque entonces me preguntaba si el lector al mismo tiempo que reflexiona, no lo goza, ¿qué estoy haciendo? ¿No? Y yo creo que sí, que salió bien. Creo che salió bien. Però al contempo, io ti ho letto ancora su questo, perché al contempo lo definisci, la battaglia di Alamo è il vero cuore del progetto imperialista degli Stati Uniti. Allora, uscendo un po' da Alamo e dal racconto, perché lasciamo la curiosità di chi poi si addentrerà nella lettura, cos'è, se ci puoi attualizzare un po', perché di America Latina si è parlato tanto fino a qualche anno fa, anche soprattutto in termini di laboratorio politico, quando piano Condor, tutto quello che è avvenuto nei vari processi di dittatura del Sud America, dell'America Latina, nello stendere questa ricerca su Alamo. Sicuramente un pensiero va a un'attualizzazione di quello che è stato il progetto imperialista in America Latina. Di America Latina non conosciamo tanto, se non, ieri sera Gianni Minà diceva, episodi folcloristici, capi di Stato, quelli della Bolivia, dell'Ecuador, oppure del parlare del grande sviluppo economico-finanziario del Brasile. Ma qual è il clima dell'America Latina oggi? E tu come osservatore intellettuale dell'America Latina e che vivi in un paese come il Messico, che invece vive, come dicevi tu prima, e soffre di un passo indietro di quello che è stato. No tengo idea. No tengo idea. Estoy perdido. El panorama latinoamericano es que ser mexicano es una condición animal muy peculiar. Ya hemos vivido inmersos en México durante los últimos 2 años. Inmersos, más, 3 años. Inmersos. El país te consume. Y te consume al grado que dejé de leer la sección internacional de los periódicos. No sé qué ha pasado en ningún lado en los últimos meses. El país tiene una tan tremenda vitalidad y están pasando tantas cosas simultáneamente que he perdido perspectiva latinoamericana. De hecho, además, he renunciado a viajar. Dejé de viajar este año a Colombia 2 veces y a Ecuador otra para quedarme en México. Y estoy perdido. Tengo la sensación de que el péndulo neoliberal ha rebotado y está dando la vuelta en Argentina, en Colombia, en Argentina, en Ecuador, en Uruguay, en Brasil, en Venezuela. Dice che negli ultimi tempi, negli ultimi mesi soprattutto, lui non sa quello che sta succedendo in America Latina perché non legge, per esempio, non si informa nei periodici soprattutto e che quindi non sa dare una risposta a quello che sta, alla situazione che c'è nell'America Latina. México puede ser una pasión, pero sin duda es una obsesión. Che il Messico può essere una passione, ma senza ombra di dubbio può essere soprattutto un'ossessione. Y nada, lo lamento. En general uno suele ser todólogo. Los intelectuales latinoamericanos somos todólogos. Tuttologo. ¿Tutólogo en italiano? Tutólogo. Los Okay. intelectuales latinoamericanos. Pero yo últimamente soy monólogo mexicano. Sei monoga. Mi sono accorto che il tempo è volato, quindi intanto grazie di queste delle tue risposte, del tuo percorso di racconti. Ci sono sicuramente delle domande da parte del pubblico, di qualcuno che vuole avere qualche curiosità su Alamo, piuttosto che sull'occasione di avere. È una chiacchierata con Paco Ignazio, quindi per dire, poi ci beviamo qualcosa, stiamo ancora qua insieme, però se c'è uno spunto per
per condividerlo insieme a noi è il momento opportuno, quindi se qualcuno ha qualche intervento, qualche domanda da fare, sempre il momento critico. Fra i 70 libri che ci sono da stampare, ce n'è uno su Zapata? Perché? Porque significaría 4 años de mi vida dedicado solo a eso. Ya lo viví con Pancho Villa. Su Zapata. Viví con Pancho Villa 4 años, noche y día. Y con el Che otros 4 años. Entonces, tomar una decisión así es peligrosísimo. Ma es para nosotros, no para ti. Y bueno, escríbelo tú. No, probablemente la única biografía que tengo en mente, fuera de escribir un pequeño ensayo sobre Mordechai Anilevich y el gueto de Varsovia, la única biografía que tengo en mente es una biografía en contrapunto entre Roque Dalton y Rodolfo Walsh. Para mi gusto, los dos intelectuales latinoamericanos más interesantes del siglo XX. Dice appunto che gli costerebbero 4 anni della sua vita per parlare di Zapato, per parlare gli sono costati 4 anni per scrivere il suo libro riguardante il Che Guevara, e che ha in mente l'unica biografia che ha in mente di scrivere in questo momento è quella di due personaggi importantissimi del Messico, No, Dell'America dell'America Latina. Sí. Che sono Un argentino, Rodolfo Walsh, y un salvadoreño, Roque Dalton. Novelistas, poetas, periodistas, brillantes, y los dos muertos en combate. Walsh asesinado por la dictadura militar argentina, Roque Dalton asesinado por sus propios compañeros de una organización hipersectaria de extrema izquierda en Ecuador, acusándolo de ser agente de la CIA. A través de un complot que la propia CIA había organizado. Increíble, pero cierto. Son dos grandes de la generación latinoamericana de la Guerra Sucia y dos, para mi gusto, de lo mejor que ha producido el continente en estos últimos 100 años. Qualcun altro? Qualche altro intervento? Volevo sapere come era stato accolto Alamo a Hollywood. Se ha convertido en un programa del History Channel. Sí, yo lo he hecho. Se estrena el 1 de octubre el programa que hice del History Channel en América Latina, en Estados Unidos. Y el libro ya se presentó en la Feria del Libro de Los Ángeles, en español. En español solo. Sí, con grandes gritos de te dije que era así en el público. Ah sì? Dice appunto che il 1 di ottobre andrà in onda in Messico No, in America. in America Latina questa documentario sull'Alamo, A History Channel. History Channel. History Channel, che ha fatto lui appunto. Mentre è stato presentato il libro a Las Vegas, Feria del Libro de Los Ángeles. però soltanto in lingua spagnola, e quelli che hanno assistito alla presentazione, perché ho detto che era andata così. Ci può dire qualcosa a Tomás sul Messico? Perché noi abbiamo notizie molto tragiche sempre di morti, di narcotraffici e di giornalisti assassinati, però che cosa succede? Che passa? Mi capacidad de síntesis respecto a México está fulminada. La Coca-Cola. Aspetta che ti do ancora un po' di coca. No, necesito media hora para recontar qué está pasando en México, por lo menos. Estamos viviendo un ascenso del movimiento popular vinculado a un fraude electoral, vinculado a una guerra contra el narcotráfico delirante, y todo al mismo tiempo en un... Stanno appunto vivendo un momento tragico in Messico, sono stati sotto una frode elettorale grossissima,
nel senso che sono stati venduti milioni di voti per il partito che salirà al potere il 1° dicembre di quest'anno. Y la guerra contra el narco. E la guerra contro il narcotraffico, dice che è delirante tutto questo. La primera guerra dirigida por un idiota, que es el presidente de México, en la que La primera guerra che è stata diretta con l'idiota del presidente del Messico. En la que el trabajo de investigación criminal lo hizo el jefe de los narcos y se lo dio. Il lavoro contro il narcotraffico l'ha fatto appunto il capo de una de las mafias. Di una delle mafie. Toda lo que llaman la inteligencia. El trabajo de inteligencia se lo hizo una de las mafias al presidente y el presidente lo dio por bueno. Appunto questo lavoro lo fece un uomo che faceva parte della mafia e lo diede al presidente, il presidente lo accettò. 60.000 muertos en 5 años. 60.000 morti in 5 anni. De los cuales quién sabe cuántos son absolutamente inocentes. E dice che non si sa quanti di questi morti siano innocenti. 20.000 desaparecidos. 20.000 scomparsi. En un tercio del país. In un terzo del paese. Quizá la mitad del país. ¿No? Sí, la mitad. La mitad del país. Nella metà del paese. La guerra contra el narcotráfico. Nella guerra contro il narcotraffico. Simultáneamente, México vive un momento de gran intensidad político-cultural en el cine, en la literatura, en el testimonio, en el periodismo, en el teatro, de gran intensidad. Dice che il Messico in questo momento vive un momento di grande intensità per quanto riguarda il politico-culturale, per quanto riguarda il cinema, i periodici e tutto quello che riguarda appunto i media. C'è un fermento culturale. Muy fuerte. Hacemos muchísima política cultural. Levantamos bibliotecas en barrios y estas bibliotecas se vuelven centros de debate, de discusión, de conferencia. Stanno creando delle biblioteche nei centri dei vari quartieri del Messico in cui ci sono dei dibattiti, delle conferenze. Regalano libri. Organizamos ferias del libro con el libro a precios bajísimos para que acceda la gente. Organizzano delle fiere per dei libri nelle quali la gente possa appunto accedere e possa comprare dei libri a bassi prezzi. Solo nuestra pequeña organización, que es la Brigada para leer en Libertad. ¿Cómo se llama? Brigada para leer en Libertad. Por eso te pregunté. Ha regalado 200.000 libros en este año y medio o 2 años últimos. 2 años y medio últimos. 200.000 libros hemos regalado en los barrios. 200.000 libri regalati nei ¿En el quartieri. DF o? En el gran DF, en el centro, la Ciudad de México y la zona conurbada. Nella en città del algunos lugares de Messico e provincia. nella zona periferica. Sí. Hemos tenido más de una conferencia y un debate diario organizados, en el que participa lo mejor de la comunidad intelectual. Poetas, escritores, ensayistas, historiadores. Somos el puente para llevarlos al mundo de los barrios. Tutti gli scrittori di saggi, di romanzi partecipano a questo movimento, diciamo, del libro in cui appunto ci sono dei dibattiti, delle conferenze che vengono create in questi quartieri. Calculamos que en estos 2 años hemos puesto en venta 6 millones de libros a precios bajísimos, en pactos con las editoriales. Hanno venduto 6 milioni di libri in questi 2 anni in accordo con le editorie. Y siempre haciendo trabajo político-cultural. Mucho debate sobre historia. Molto dibattito sulle storie. Muchos debates sobre temas de actualidad, el narcotráfico, las leyes sobre el trabajo, etcétera, etcétera. Molti dibattiti riguardanti il narcotraffico e tutti i temi di attualità, diciamo. Y algunas cosas exóticas como los tendederos de poesía. E alcuni temi esotici. Hacemos, donde quiera que vamos, colgamos como donde pones a colgar la ropa con pinzas, ¿cómo lo llaman? Mollette. ¿Eh?
Stendino con le mollette. Un tendido. Hacemos tendidos, pero en lugar de ropa cuelgas poemas. Con un letrero que dice, si te gusta uno, llévatelo. Entonces la gente escoge. ¿Ah, sí? Y es espectacular, porque en los barrios ves mujeres semianalfabetas leyendo cuidadosamente y de repente deciden que este es el que le gusta. Dice che appunto hanno deciso di fare come noi usiamo gli stendini per stendere la roba da vestire, loro hanno deciso di usare in forma metaforica questi stendini dove appendono delle pagine dei libri e a volte delle donne quasi analfabete nei quartieri vanno lì, cercano di leggere e a volte staccano queste pagine da questi stendini. No, se ti piace puoi portartela via. Una pagina. Sí, para que la gente no se lo lleve para reciclar. Sí, sí, sí. Uno, para decir escoge, ¿no? Literatura de cordel. Sí, literatura de cordel, claro. Ese es el espíritu original. Es que hay en Argentina, en otro lado, literatura de cordel. Sí. Y en Brasil también. Sí. Y Nosotros creamos tendederos de poesía. E lo collego al fatto che ieri sera dicevi che il PRI ha vinto in tutto il Messico, ma non nel DF. No, en el DF le ganamos 3-1. Nos mordieron el polvo en el DF. Los hicimos cagada en el DF. No, la Ciudad de México sigue siendo progresista y de izquierda. Ahí el fraude no pasó. Dice che nella città del Messico sono quasi tutti di sinistra e che lì la frode elettorale non c'è stata. 3-1 les dimos. Hanno vinto 3-1. Qualche altro intervento? Beh, allora, abbiamo comunque adesso la libreria ci offre un ottimo buffet di prodotti locali, così provi anche il cibo nostro, e a tutti quanti vi invito a fermarvi e c'è la possibilità di confrontarsi con